Ciao, sono Maestro Vito Jacopelli, siamo qui in Torre a Mare e oggi vorrei mostrarvi la street food of Bari, maestro Salvatore Susta, and we are going to eat. Quasi è bello il primo amore, un secondo ci bello ancora. La cucina, si mangia senza il servizio. Grazie. Bello, vero Salvatore, bello. I'll see you later. Tutto pesce fresco, all the fish. Vito, ma il tavolo lo conserva. È proprio come a Los Angeles. Stanno là dietro i tavoli, Vito. Aspetta, vado a prendere il tavolo. Prendi il tavolo, tu prendi le sedie. Prendi il tavolo, prendi le sedie, prendi il tavolo. Ragazzi, voglio spiegare un po' lo street food qui a Torre a Mare. Quindi qua si mangia da quattro ragazzi che la mattina escono, vanno a pescare, poi arrivano qua, uscire e hanno da mangiare. Però la cosa bella è che devi prendere il tavolo e le sedie. Viti il sedie. Viti il tavolo. Ci mettiamo là. Ma dove vuoi? Fa un breve, vieto là. Ok, finito. Tutto è finito. Antonio, guarda come si mangia qua. Tu devi prendere le sedie. Vai, lo faremo pure a Napoli. Tutto è finito. Altro che servizio. Qua non si paga il servizio, te lo fai da te. Guarda, guarda, guarda. Guarda, guarda. Guarda, guarda. Self Service. Che grande. Questo video è da YouTube. Lo mettiamo, lo mettiamo. Eccola qua. Ecco qua. Questo è il nostro tavolo. Sì, ma non è finito qui. Ma mi ha ordinato, eh. Ok, vai il cameriere. Adesso non viene il cameriere. Devi andare lì. Ma io dovevo caricare un po' il telefono. E porti qua, porca miseria. Non è finito qui. Ma andiamo ad ordinare e veniamo. Stiamo con po' di un video finito. Ok, ragazzi. The food is coming. The food is coming. Vai, vai, Francesco. Ecco qui, Francesco. My brother. Stiamo senza fish. Stiamo senza fish qua a Bari, a Torre del Mare. Non abbiamo pesce, vedi. He's talking about we don't have fish. There is the fish. This is the street food from Bari. Bari in Puglia, Torre del Mare. Straight from the fish place, from the sea. from the sea, to the fish place, to the restaurant. And then it's cooked. And then goes in my mouth. I'm gonna eat one in front of you guys. to the sea. Insane. You taste the freshness of the sea. Unbelievable. questo non è servizio, non c'è nulla, abbiamo preso le tavole, abbiamo preso la città, tutto è venuto, più città, più città ragazzi Roberto Susta from Napoli, he came to visit me, tagliolini, le posate, le posate dobbiamo prendere, le posate, aspetta, aspetta, mania u, le delizie di Bari, Vito, le posate dove hai tu? Dove stanno? All'ingresso, dobbiamo andare a prendere le posate, dobbiamo andare a prendere le posate, dobbiamo andare a prendere le posate, perché dobbiamo metterlo qui Nati, stiamo facendo i video per YouTube, ciao! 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 Ciao ragazzi, grazie per YouTube! Grazie! Descrivi, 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 descrivi questo momento! Troccante, morbido, dolce e salato, spettacoloso! Come lo street food di Bari! Oh, molto, molto bello! Un momento, per favore! Oh, molto bello! Guardate, ragazzi, questo è come comiamo qui, e siamo in un'intenzione per cominciare! C'è, c'è ragazzi! Bello, bello, bello! Bello, bello, bello! Aspetta! Facciamo una foto! Dividiamo! C'è Francesco con l'intenzione! Buon appetito! Ok, ragazzi, io vorrei cominciare, e poi ci vediamo dopo! E poi ci vediamo! Più c'è, più c'è! Più c'è, più c'è! Ma sei lui il cameriere qui oggi, Vito! No! Ok, no, solo registrare! Ok! That's it! We got the... That's it! The best, typical food, from Bari Today is the Riso Patate Cozze Rice Potero and Muscle Oggi proveremo Oggi proveremo lo street food del posto Con Vito Iacobelli Grande! Faccio spazio Faccio un po' Un po' Un po' Nothing! I'm going to eat! See you later! Of course! We ate It was really good The street food was always the best Allora, abbiamo riempito la pancia L'abbiamo riempito Era tutto buon Tutto veloce Street food Patate cozze Spettaculè, ragazzi Rice, potato and Muscle The beautiful Tasty Nothing! Now we can go eat gelato Yes, yes Riprendi Riprendi un po' Aspetta Andiamo, let's go Let's go Let's go Let's go Let's go with my car Oh, big car Big, big car Go with my car Oh, riprendi fino a che state More Eccolo qua I sweat my nuts I can't burn I can't burn I can't burn I don't know, I don't know How are you? Bye from Maestro Vito Iocopelli Maestro Salvatore Sustat Ciao Ciao, my vacation in Italy Street food Street food It's quite down Grazie a tutti.